tra rose e fior nasce l'amor johnny e marissa si vanno a sposar partono in due non tornano in tre questo vuol dire che non è nato il bebè partono in due ne torna uno solo vuol dir che l'amore ha preso il volo tra rose e fior muore l'amor johnny e marissa vanno a divorziar farò la mia parte se farai la tua io combatterò i cattivi e tu nel frattempo ti iscrivi